Sei pronto? Sei carico? O sono ciclisti o sono idioti. Hai preso il ciuccio, eh? Dai Ciccio, vuoi una spinta? Affio, e benvenuti o bentornati sul mio canale. Oggi è un giorno fantastico, una bellissima giornata di sole, caldo bestia perché fa sempre caldo. Come potete vedere questo video siamo già sotto i piedi delle montagne, zona Dolomiti. Sempre bello venire qua, sempre bello, in compagnia dell'R1. Oggi siamo tutti intutati e dietro di me c'è il mio amico Marco con la sua R6 che oggi mi aveva proposto di fare un giretto su in montagna perché doveva provare la tuta. Vedere lui in tuta, che da tutti sti anni che lo conosco non l'ho mai visto in tuta, devo dire che fa strano vederlo in tuta, fa veramente strano. È riuscito a farsi prestare una tuta perché la provi, giustamente, perché non l'ha mai provata, e quindi oggi diciamo lezioni di guida intutati, e oggi vediamo come si comporta Marco con la tuta. Non l'ho mai visto in tuta, ripeto, quindi per me è la prima volta. Cioè io non so, questi qua o sono ciclisti o sono idioti, perché mettersi così affiancati come tipo i gangster americani con i chopper, bravo, ma finalmente hai capito. Guardate che bello, mamma mia, mi sente già lo sbalzo di temperatura, fantastico. Niente, e c'è sempre, e c'è... hai preso il ciuccio, eh? Disgraziato. Ma dai, che c***o, mi state rovinando tutte le curve. Ho paura di niente, ma di niente proprio. Oh, chi lo ferma più? Guarda che roba, non lo ferma più nessuno, eh. Oh, e come l'ultima volta ci sono le nuvole basse. Ma porca guarda che veramente... No beh dai, l'ultima volta erano molto più basse l'ultima volta. Oh, siamo arrivati in centro paese. C'è il colera di gente che deve andare in ferie su in montagna. È pieno di gente, cioè, ma neanche in moto, cazzo, è pieno di macchine. E i tre quarti sono solo che vecchiotti, tranne quello che ho appena superato. Questo è il vecchiotto, questo è un nonno, si vede che è un nonno. Cioè che adesso siamo anche fuori dal centro, prima era peggio, ma molto peggio. Non mi stufa mai sto posto, ma veramente non mi stufa mai sto posto. Che spussa. Speriamo sia Ducati che si andrà a fuoco. No dai, non si inaugurano mai queste cose. Però se tu torni da Bruce e Indio, può essere che sia sto cazzo di BMW. Dico che sia BMW che fa tutta sta spussa. Marmita catalitica per non inquinare. Cazzo, se avete il mio naso, sentite che razza di odore che mola quel BMW là. Porca puttana. Senti che frescolino. Che palle, oh. Ma guarda che due ma sempre nei tratti più belli dovete venire a rompere i e fare colonna. State almeno a destra, cazzo, rompi i poi al mondo se divento velenoso. Madonna che veleno che mi sta venendo su. Le curve più belle, cazzo, devo andare a rovinare sto con l'Alfa. Cazzo, almeno non l'ho fatta, non me ne frega un cazzo, ma quello con l'Alfa ha rotto le palle. È stato un sorpasso azzardato, quello è vero, sono consapevole della minchiata che ho fatto. Però cazzo, quando faccio sta strada qua ogni santa volta c'è sempre il vecchio di me che mi deve rovinare le ultime curve che sono bellissime. Cazzo, è ovvio che dopo un po' mi viene su anche il veleno. Poi sta retro sto qua con le squasse non è che sia proprio profumato da Dolce e Gabbana. Cazzo, guarda che colonna che c'è. È tutto in montagna, cioè non è che in montagna c'è un paese solo. Cazzo, tutti qua dovete venire. Guarda che roba. Non vorrei capire che cazzo c'è, che c'è tutta sta colonna. Cioè, o c'è il vecchiotto, cioè, guarda che roba. Ragazzi, se non vi comprare una moto qua non capi niente di cosa vuol dire stare in colonna. Andiamo in ferie in macchina. Guarda qua, colonna su colonna, macchine su macchine, sempre così, ogni anno. Vabbè, a parte gli scherzi, però è la prima volta che vedo tutta sta colonna qua, soprattutto in sta zona.
Quindi o è successo qualcosa o non lo so. Cazzo, sempre più grossi siete. Pare impossibile, cazzo, tutta sta colonna. Ma veramente? Aspetta, questo qua è grosso. Stiamo facendo un po' gli illegali, superare la colonna così. Però cazzo, io c'ho la moto, posso andare un po' cacchio voglio. Cioè, ma non esiste. Ma cosa c'è tutta sta colonna? Guarda, non esiste una roba del genere. Brutta mongoloide di stupido, testa di cazzo, c'è il vigile, che ho tutta sta colonna. Oh, finalmente. Adesso possiamo recuperare il tempo perso. No raga, cioè veramente troppo trafficato. Cioè mi sa che i passi di montagna saranno proprio da suicidio. Cioè quello che fa la curva va a invadere la corsia opposta. Vabbè. Sbagliato la traiettoria. Oh, qua mi piace. Fermati qua. Ora. Non sono riuscito a toccare quel ginocchio. Vecchio, con calma. Lo butto giù, però a me che mi manca il cazzo di puttana. Ma hai visto le gomme? Hai visto la gomma? Cos'è? È chiusa, Sì, ma non riesco a toccare. Ma perché non l'hai mai fatto? Devi modificare la tua impostazione di guida. A sinistra io oso, a destra ho paura. Ma perché ma anch'io a sinistra vado di più. Infatti io le gomme le cambio sempre che finisco a sinistra. Ragazzi, siamo arrivati ad Alleghe. Abbiamo fatto pausa caffè, pausa bagno, pausa questo, pausa cicca, pausa st'altro. Signor Marco, che vedete lì intuttato, ha detto che si trova bene. E devo dire che a vedere così le gomme cioè veramente pausa e dopo riprendiamo il giro sperando che il traffico sia migliore. Pausa finita e siamo ripartiti. Abbiamo fatto, non dico colazione, però abbiamo bevuto qualcosina di fresco, scusate, fatto benzina alle moto, perché adesso ci stiamo dirigendo verso il passo Giao. Passo molto bello, che a me piace sempre farlo. La cosa un po' titubante sono queste paio di nuvole, che ci sono dei tratti che sembra che si oscurisce per via che sembra che porti pioggia, insomma non so se mi sono spiegato, e dei tratti di spiazzi di sole che sembrano buoni, positivi, come se non dovesse piovere. Quindi speriamo che il Signore ce la mandi buona e che non piova. Marco è molto calmo, forse sta aspettando di scaldare un po' le gomme. Tornante molto stretto, ma fatto molto bene. Oh, in mezzo alla strada, guarda che roba. Non le disse. Primo tornante del passo Giao. E questo è il secondo, strettino, e lo devo fare tutto in primo, perché sennò in secondo la moto non va su. Marco mi è dietro con la sua R6. Qua stavo cannellando perché stavo guardando Marco. No, vabbè dai, a parte che sto tratto di asfalto fa schifo, quindi ci può anche stare un rallentamento. Beh, vuoi una spinta? Dai Ciccio,
Dai Ciccio, vuoi una spinta? Che cazzo, dai, dai caro mio. Comprati una moto se non ce la fai ad andare su, È stato un momento molto silenzioso, però mi sono divertito. Passo Giau, bello come sempre, a parte il tempo sempre di merda. Basta un mongoloide, ha messo il posto delle moto, ti morisse il c***o a te. Postesino, no? Lo metterò qua. Io non riesco. Per andare via in moto. Mangiamo la pappa prima che piova. Boh, ragazzi, adesso andiamo a mangiare. Dopo, se il tempo migliora, perché in teoria non dovrebbe piovere, però c'è sto nuvolo che rompono il cazzo, quindi vabbè. Continueremo il nostro giro per passi. Intanto però andiamo a mangiare perché se è mezzogiorno che abbiamo fame gli altri. Se vedo dopo. Boh, sei pronto? Sei carico? Allora siamo appena ritornati in strada, siamo scesi giù per il passo Giau, infatti il tempo là è un po' più bruttino. E adesso andiamo nuovamente anche in questo video per il passo Falzarego e poi probabilmente andremo giù per, non mi ricordo se è il Pordoio o il Rolle, e dopo direzione verso casa. Sto gradino, ma perché cazzo non asfaltano tutta sta strada invece che farla a tratti? Tiri un cartone sui denti. Arrivati in cima al passo Falzarego. Bello che passo. Poi che ci fermiamo andiamo giù. Andiamo giù. Andiamo giù, andiamo giù. Ed è così che finisce questo video. Lo so, adesso alcuni di voi mi malediranno perché ho finito il video così, con un finale veramente brusco, ma la verità è che il video di questa giornata non riuscivo a farlo tutto in un video, perché avrei dovuto fare tanti tagli e gli ispezioni di quella giornata e le cose belle, tutti i giri che abbiamo fatto, i passi, insomma ci sarebbe stata troppa roba da tagliare e non volevo tagliare tutta questa roba per un unico video. Quindi ho deciso di fare, diciamo, 2 video, di cui questo sarà il primo e il prossimo video della prossima settimana sarà il continuato. Il fatto è che non sapevo come finire questo video, quindi mi sono improvvisato e ho voluto fare sto finale qua così, un po' grezzo, un po' brutto, però vabbè, oh ragazzi, non avevo idee. Non avevo idea di come finire questo video qua, quindi questa è la prima che mi è venuta in mente. Comunque sì ragazzi, spero che il video vi sia piaciuto, questo primo video di questa giornata, e se così fosse vi invito a lasciare un like e commentare il video per dirmi anche la vostra, su cosa ne pensate. Se non l'avete ancora fatto, siete ancora nuovi, iscrivetevi al canale, attivate la campanella per ricevere le notifiche sui nuovi video, e in descrizione trovate anche il link della mia pagina Facebook e della pagina Instagram dove posto tutte le mie foto e gli affari miei della mia vita normale, quindi seguite anche le storie. Ragazzi, come al solito io vi saluto e ci becchiamo al prossimo video. Bye a fiori.